Via Podgora, via via Podgora, via Podgora, via via Podgora, Galas mi piaci, via Podgora, via via Podgora, all night long, Galas mi piaci, vergognosissimo. Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti, eccoci qua, è tornato anche Meccanik, abbiamo Vincenzo, Fabio e le due F, grandi, Fabio Meccanik, Manosina Tavagnan, con la sua tortina, che c'è un abitudine, poi abbiamo anche, ecco lì, che ci accompagna sempre, siamo all'interno e si parlava sempre di questa storia, vaccini, no, che possono dare anche delle problematiche, a me non mi è andato niente, qualche scatto, qualche scatto ogni tanto di, no, no, anche, sì, mi succede con, però non sempre alla mente, quindi siamo oggi per dedicare a un amico, due amici, Franco e Damiano, ecco adesso è arrivata anche Romana, un saluto, ciao Romana, cieca, sono cieca, pensa che fa il caffè in Braille, non so se l'ho già detto, Franco e Damiano di Bruniera, grandi nostri fans, ragazzi, che ci vengono di mattina, volevo raccontare una piccantina, che viene anche da un amico di Napoli, Cozzolino Massimo, che ho conosciuto la sia in ultima, che lui metteva sempre piccantina, era questa qui, che praticamente c'era un bambino che dormiva, sei, cinque anni, che dormiva nella camera accanto, ha sempre sentito nella camera di là, lui apre e c'era il papà sopra la mamma, ma cosa state facendo, cosa state facendo, ti stiamo facendo, ti stiamo facendo un fratellino, io non voglio nessun fratellino, batte la porta e va a dormire, sera dopo sente, va di là, cosa state facendo, era la mamma, lo pop, cosa stai facendo, ti stiamo facendo, una sorellina, non voglio nessuna sorellina, sbatte la porta, che dica sta, giorno dopo sente, apre la porta, era il papà, dietro la mamma, sai, ma cosa state facendo, no, eh, anzi, vi dico io, non voglio neanche il cagnolino, così piccantina ecco Fabio non l'ha capita però non mi importa comunque vi ricordo che dovete vaccinare perché se no qua non arriviamo a andare fuori l'anno scorso eravamo tanto peggio ciao a tutti dalle tre sorelle a sette metri ciao grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti